E' Matteo Troiano il vincitore dell'edizione 2013 della Corsa dei Cavalli, tradizionale gara equestre che si svolge sulla spiaggia del lungomare Mattei in concomitanza dei festeggiamenti a San Giorgio Martire. In testa sin dall'avvio Troiano ha gestito la cavalcata vincente passando davanti alla bandiera tricolore con un paio di lunghezze e di vantaggio su Danilo della Malva, autore di una rimonta considerevole dal quinto al secondo posto. Terzo gradino del podio per Alessandro Azzarone. In questa edizione non ci sono stati problemi alla partenza, dove i cavalli in gara sono stati fatti allineare dietro una fune che una volta abbassata ha sancito il via alla corsa. In precedenza si è svolta anche una gara tra poni e una tra cavalli pesanti oltre ad una esibizione di flamenco.